Dopo, quando vuoi tu? Perfetto, bella intenzione di rimanere molto al trozzo Eh già già mi senti, stai tranquillo Vediamo se questo patato si comporta bene anche con Mikelino davanti Vai, guarda davanti, non preoccuparti, se c'è qualcosa già mi senti Sì, andro Bravissimo, bambolotto, perfetto, con una comilezza Uguale, uguale, bravo patatino Sì, quando andro avanti così sì Ma spero che tu No, non preoccuparti No No Sì No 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 Bravissimo Bravo patatino No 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 Grazie a tutti.